Non si morde! Cocco, Cita, Ippo e Zebra giocano nella foresta. Facciamo a gara che arriva primo, dice Zebra. Uno, due, tre, via! Ma sono tutti troppo veloci per Cocco. Zebra grida, ho vinto! E... gniac! Aia! Mamma mia, morso, piange Zebra. Oh no! Zebra se n'è andata. Cocco, Cita e Ippo giocano nella foresta. Ippo vuole giocare a salta Cocco. Non muoverti Cocco, dice. Ippo però salta direttamente sulla coda di Cocco. E... gniac! Aia! Mamma mia, morso, piange Ippo. Oh no! Ippo se n'è andato. Cita e Cocco giocano tra i baobab. Cita si aggrappa a un'aliana. Fai come me, Cocco, con i piedi, con le mani e poi con una sola mano. Cocco ci prova e ci riprova, ma continua a scivolare verso il basso. Gniac! Aia! Mamma mia, morso, piange Cita. Oh no! Cita se n'è andata. Cocco gioca nel fiume e intanto chiama. Ehi! Nessuno risponde. Ehi! ripete Cocco. Eccovi finalmente. La mia zampa! esclama Zebra. Il mio orecchio! esclama Cita. Il mio di dietro! esclama Ippo. Ci hai fatto male! Cocco scoppia a piangere. Uuuuuh! Uuuuh! Piange così tanto che il fiume si ingrossa e i suoi amici non sanno nuotare. Cocco carica sul suo dorso Cita, Zebra e Ippo. Grazie Cocco! Ti meriti tante tante coccole! Aaaaaaah! Attenzione! Cocco mostra i suoi enormi dentoni per sorridere ai suoi amici. Fini!